Sono stati i centri di Muros e di Olmedo a chiudere la manifestazione ecologica e di decoro urbano, Coros in Fiore. Dopo tanti altri paesi dell'area geografica del Sassarese, i due centri hanno ospitato le composizioni di giardinaggio, delle dite Flor Garden, Gemma Sud Mediterranea, Sirbana Alleanza Natura e Cantus Cop. Con le piazze abbellite da fiori alberelli, i comuni di Muros e Olmedo, affiancati dalla cooperativa Comes e dall'associazione Rime Negre, hanno organizzato con il coinvolgimento dei bambini delle scuole, laboratori didattici sul riciclo dei rifiuti e spazi musicali dedicati al jazz, soddisfatti i sindaci dei due paesi. Muros quest'anno ha la presidenza dell'Unione dei Comuni, del Coros e da subito con l'associazione CRIU abbiamo creduto in questo bel progetto che sin dagli anni precedenti ha dato dei risultati davvero ottimali. È molto importante che nel paese venga effettuata una campagna di sensibilizzazione dell'ambiente, soprattutto se questa parte dalle scuole, parte dai più piccoli. Siamo dell'idea che il bello, la pulizia e il decoro poi rendano migliore la vita e dei bambini che vivono in un contesto come questo certamente potranno essere uomini e donne migliori per migliorare la nostra comunità ma anche l'intero territorio. Le serate musicali hanno visto esibirsi il trio composto da Mariano Tede al pianoforte, Salvatore Maltana al contrabbasso e Giovanni Sanna Passino alla tromba.